Bolle di sapone, un particolare connubio che è alle basi del successo dello spettacolo della compagnia toscana Ribolle. In cartellone a Napoli, Galleria Toledo con bolle di sapone in su fino a dopodomani. Il gruppo è stato in strada anche nelle scorse settimane per incontrare il pubblico e mostrare le tante declinazioni che le abilità circensi possono regalare anche sul palcoscenico di un teatro. Ultime repliche domani e domenica, sempre alle 17.30, Galleria Toledo.